Risotto a radicchio cremoso. Tagliare il radicchio a striscioline. Rosolare un po' di cipolla con un filo d'olio. Aggiungere il riso. Tostarlo per qualche minuto. Sfumare con mezzo bicchieri di vino rosso. Aggiungere il radicchio. Continuare la cottura col brodo vegetale. A fine cottura una noce di buro. Fontina a cubetti o altro formaggio. E formaggio grattugiato. Un risotto semplice ma molto saporito. Grazie. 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 Grazie.